Musica Mezzo giro, stone stone, mezzo giro stone stone, tutto il giro stone stone 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Shuffle avanti di destro, hook di sinistro, shuffle laterale, apro destro, stone pop di sinistro, appeso, jack box girato, rock back di destro, hook di sinistro Shuffle avanti di sinistra, hook destro, shuffle, snap di sinistro, 2 apple jack, scuff di destro, vaudeville e vaudeville 2 full turn in avanti, kick ball cross, apro, metto il piede sulla destra, flick, kick, 2 full turn laterali, apro, hook destro, kick destro, cambio, apro, flick, kick, peso Scaff interno, scaff esterno, scaff, hitch, stomp, stomp, andando indietro, rock back di destro, scaff, hitch, stomp Rock laterale di destro, turn, rock Tacco destro, mi giro di un quarto, tacco destro, coaster, step di destra, shuffle di sinistra, kick destro, full turn, stomp destro, stomp sinistro 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 destra, rock, turn, rock, coster step, destro sinistra, rock, turn, rock, coster step, sinistro kick avanti di destra, kick laterale, rock back stomp con la punta girata verso l'interno per fare punta, tacco, punta, stomp punta, tacco, punta, stomp up un, due, tre, e quattro, cinque, sei, sette, otto un, due, tre, e quattro, cinque, sei, sette, otto jacks box saltato stomp, stomp up di destro andando indietro, apro destro, stomp up apro sinistro, stomp up, rock back di destro, stomp up rock laterale, turn, rock, coster step di destro full turn, stomp di sinistro, stomp destro tacco destro, cambio, tacco sinistro, cambio punta destra, tacco destro punta sinistra, punta destra slap sinistro, slap destro rock back, destro, scaf, kick, rock back stomp avanti sinistro, swivel, swivel, scaf, apro scaf, apro, stomp up, rock back di destro one, due, tre, e quattro, cinque, sei, sette, otto two, tre, e quattro, cinque, sette, sette, otto he28 pet Grapp vai saltato a destra Peso sulla sinistra, doppia punta di destra Rockback di destra, doppio stomp Uguale a sinistra Grapp vai saltato Peso sulla destra, doppia punta di sinistra Rockback di sinistra, doppio stomp Poi andiamo a fare Tacco punta, tacco slap di sinistra Tacco punta, tacco slap di destra Girando due volte Quindi sarà Tacco punta, tacco slap Tacco punta, tacco slap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 3 apple jack 1, 2, 3, stone di destra Kick di destra, slap, kick e lancio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Kick destro, slap sinistro Kick sinistro, slap destro Point, destra, back Point sinistra, back Point, preparo il giro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Point, back Point, back Point, back Preparo il giro Full turn Stone di destra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Tacco destro, punta sinistra Tacco sinistro Stoppio stomp 4 battiti di mani 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 9, 10 Grab vine a destra, scaff Grab vine a sinistra Mi giro di un quarto Rock destro, rock back Stomp up, rock back Votville E girando Tacco sinistro Punta destra Punta sinistra Tacco destra Ritorno sul muro di partenza Faccio flick turn And flick E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 4 atto strati indietro Destra, sinistra Destra, sinistra Long step, slide, stomp di sinistra 4 atto strati in avanti Saltati Destra, sinistra Destra, sinistra Doppio stomp E poi di nuovo 4 atto strati indietro Destra, sinistra Destra, sinistra Long step di destra Slide Stomp di sinistra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Rock laterale destra Cambio peso Rock laterale sinistra Sailor turn Shuffle di destro Rock laterale di sinistra Cambio peso Rock laterale di destro Full turn Long step, slide E punta dietro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 I'm a stair-rooping bulldog and rock Riding hop, talking god damn sun on the south I like cheap pills, white pills And all other up spills Come with the rodeo life I've been blackballed high Called back to the short go And with that cash in hand Stepped on, took loans Fixed my broken bones Went to the next town Cause I'm living to keep from dying Another sleepless night again Brother, you weren't lying It's a long way To shine From where I stand It's hard drinking Tire screeching Reason ill I kill is freezing Listening to three all day It's long rides Good times Passing round That moon shines Till all the pain's gone away Cause I'm living to keep from dying Another sleepless night again Brother, you weren't lying It's a long way It's a long way For I stand I'm living to keep from dying Cause I'm living to keep from dying It's a long way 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 Ciao! Ciao! Fala un po' a partire! Ora arriviamo tranquilli voi, eh! One second! Stai! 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 Stai!